Fra Cutro e Santa Severina, agosto 2020. Il fiume è un alveo vuoto, coi sassi e le erbacce nate per essere secche, ma non si può sperare di più perché la terra è quella che è. Sembrerebbero montagne, ma sono colline. Sembrerebbero alberi, ma sono cespugli. Ci vorrebbe il mare, ma c'è solo il blu del cielo rovesciato. Le nuvole sono bianche e poche, se ne vanno molto prima di cambiare colore, come quando sparpalla una tenda o un abito di una sposa che corre, la chiara di un uovo montata, un muro bianco di una chiesa bianca, un'ala di un uccello che vola sul mare. Anche se è impossibile, in questo mondo è impossibile, immaginare che dentro il greto ci sia acqua in quantità astrale. Scendo giù e prendo un sasso, uno di quelli che taglia. Calcolo la portata della piena del Nilo e a quel livello segno col sasso la linea del bagnato, parte dall'altra, disegnando un solco per metri e metri. Sulla collina ci sono degli alberi, in fila, tirati su come sementi. Separano il cielo e la terra perché i due qui non si possono incontrare. E su quell'altra collina invece naviga il grano. Poi tra le pietre un'agave secca affianca la strada di ghiaia che porta alla cava. La macchina ticchetta, ferma sul bordo. Le altre auto tirano dritte, come treni dentro nere gallerie da cui è inutile stare a guardare. Ma tu guarda. Guarda qui che storia di linee strane delle colline e i colori di luna che si rincorrono randaggi come i cani, fino ad arrivare a Santa Severina.